Quello che potremmo fare io e te, senza dar retta a nessuno, senza pensare a qualcuno, quello che potremmo fare io e te, non lo puoi neanche credere. Sai che ho pensato sempre, quasi continuamente, che non sei mai stata mia. Me lo ricordo sempre, che non è successo niente, dovevi sempre andare via. Io e te, io e te, dentro un bar a bere e a ridere. Io e te, io e te, a crescere bambini, avere dei vicini. Io e te, io e te, seduti sul divano, parlar del più e del meno. Io e te, io e te, come nelle favole.